Sette giorni con Beppe, il gamberetto bagnino, giovedì, bomboloni, bomboloni, passarturo il paguro. Nella sabbia arranca lento, trascina il suo carretto a stento. Bomboloni, bomboloni, senti che profumo buono, viene fame, che ora sono? Il dolce fritto zuccherato a Beppe stuzzica al palato. Amico mio, ti aiuto io. Il gamberetto si avvicina ed i bomboloni ne mangia una decina. Tu ti sei alleggerito, io mi sono appesantito. Beppe, ne hai mangiati troppi, la tua pancia sembra scoppi. No, no, non ti preoccupare, smaltisco con una nuotata in mare. Se devi digerire, in acqua non puoi entrare, almeno tre ore devi aspettare. Ah, allora schiaccio un pisolino, mi riposo qui un pochino. Beppe dorme lì vicino e al povero Arturo tocca fare anche il bagnino. Grazie. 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 Grazie.